Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami il cancro, tendenze energetiche generali per la prima metà del 2024. Ok. Abbiamo l'imperatore, amici del cancro. Quando c'è l'imperatore si parla sempre di qualche cosa che è stabile, di qualche cosa che è ehm, costante. È una carta di forte potere materiale e può anche riguardare la paternità o un padre. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Io come sempre vi ricordo che le letture sono generiche, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non dovesse risuonare nulla o se voleste completare il vostro messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video. Sempre nella descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, lo vedete anche scritto qui e lo trovate anche nelle info del canale. Bene, vi ricordo che questa è una lettura generale, seguiranno poi altre 3 letture, una sulla crescita spirituale, un'altra lettura sull'amore e gli affetti e un'ultima lettura sul lavoro e l'economia. Ok, allora ragazzi partiamo con un 4 di spade, un fante di coppe, asso di denari, 3 di coppe, 4 di coppe, mago, e imperatrice. Fantastico, avete imperatore e imperatrice, 2 carte di forte potere materiale. Allora, partiamo da questo 4 di spade. Guardate, vi dico già, vi faccio uno spoiler, però vi dico già che ho come la sensazione che perché ho tante carte di inizio, ho tante carte di novità, di entusiasmo, di cose nuove, ok? Quindi ho come la sensazione che qui qualche cosa vi porterà a festeggiare un nuovo inizio, può anche essere una nuova idea, ma è come se la fase di staticità, 4 è l'imperatore, 4 è la carta con cui si comincia, è come se si iniziasse a lasciare indietro questa staticità, diciamo così. Partiamo con questo 4 di spade. 5 di bastoni e 10 di spade. Allora, il 4 di spade è una carta che di solito parla di un isolamento volontario per riuscire a rigenerarsi, a ricaricare le pile, a fare chiarezza mentale. Qui probabilmente vi dovete lasciare indietro qualche tipo di discussione, qualche tipo di, mi viene da dire anche tradimento col 5 di bastoni al contrario, che è successo nel passato o comunque che vi sta ancora in qualche modo ehm, condizionando. Come se aveste avuto bisogno, doveste fare pulizia nella vostra testa, nelle vostre emozioni. Andiamo a vedere il cavaliere, scusate, il fante, ecco è uscito anche il cavaliere di coppe, perfetto. Che cosa ho visto? 6 di coppe imperatrice. Qui ho come la sensazione che per molte persone potrebbe essere riferito a un figlio, se per esempio, perché qui abbiamo una carta che parla di paternità e qui abbiamo 2 carte che parlano di maternità. Quindi ragazzi, per qualcuno si può trattare di, appunto, lasciarsi indietro una fase di recupero, una fase di guarigione, una fase, c'è un 10 di spade, qualche cosa qua vi dovete lasciare indietro, insomma. È la chiusura di un periodo per andare verso questa nuova realtà. Può essere la proposta di ampliare la famiglia,
nel caso siate già in coppia. Può essere che per qualcuno si inizi ad accarezzare, più che accarezzare, a proporre un sogno, un'idea che avete dal passato a qualcuno di importante perché questa idea possa mettere radici. Andiamo a vedere l'asso di pentacoli. Imperatore al contrario e 8 di coppe. È un'idea obiettivamente che deve mettere radici, sì, deve anche secondo me essere studiata un po' meglio. Io credo che per quello che voi vi stiate riferendo a qualcun altro vi dirò, per qualcuno questo gruppo di carte parla di una nuova storia, di una nuova relazione, di qualcuno che o è una relazione da sogno, ve la dico proprio così, che potrebbe anche proprio essere stabile, ragazzi. C'è imperatore e imperatrice, quindi per qualcuno si può trattare di anime gemelle. Adesso vediamo poi, andando avanti, come insomma che altre carte escono. Però con questo 6 di coppe si può trattare o di una persona che conoscete da tanto tempo, con la quale fino ad adesso c'è stato un rapporto platonico, quindi pura amicizia, può anche essere che diventi qualche cosa in più, qualche cosa che possa effettivamente crescere, nascere, mettere radici. È una cosa che agli inizi, ve lo dico, anche perché qui l'imperatore è al contrario, è come se ci dovesse essere ancora una sorta di no, stabilità no, però sicurezza mi viene da dire. Sì, il potenziale c'è per questo nuovo inizio, per questo sogno, per questa nuova relazione, per la maternità, paternità, quello che per voi è, però manca ancora qualcosina. Andiamo a vedere il 3 di coppe. Due di bastoni e mago al contrario. Il mago ce l'avete già qui, eh? Ho come la sensazione, ragazzi, che ci siano dei fattori esterni che potrebbero distrarvi da questo vostro obiettivo. E una di questi fattori esterni potrebbero essere gli amici, i festeggiamenti, gli impegni mondani. Voglio andare a vedere questo 4 di coppe. Ho capito, perché guardate, qui il mago è al contrario e qui il mago è a testa in su, qui è uscita anche la ruota della fortuna. Qui si tratta di cambiare punto di vista, ragazzi. Ecco perché l'otto di coppe è al contrario, ok? Si tratta di cambiare punto di vista per quello che riguarda le regole del gioco, mi viene da dire. Un'altra carta per il 4 di... Grazie. Ruota della fortuna appeso. Infatti, cambiare punto di vista. Ce lo dicono anche loro, insomma, se non era chiaro prima, adesso lo è. Il 4 di coppe è sempre una carta che parla di qualcuno che non vede le altre opportunità, ok? Appunto, ci sono delle distrazioni, come se facesse fatica a vedere nel lungo periodo, però qui ci deve essere, ci sarà un cambio di prospettiva con la carta dell'appeso. Carta dell'appeso vi dice di guardare anche il lato B della medaglia, ok? È come giocare a scacchi, pensare a quello che potrebbe succedere di bello ma anche di brutto. La ruota della fortuna parla di cambi karmici, dovete cambiare il modo di vedere le cose. Girarvi anche da altre parti, insomma. Andiamo a vedere il mago. Cavaliere di spade. 10 di coppe e la carta della morte. Allora, l'idea che ho io qui è che dobbiate contare sulle vostre forze, appunto, non fatevi distrarre. Qualsiasi sia la stabilità alla quale voi puntate,
createla da soli. Avete il mago vuol dire che avete tutte le caratteristiche, le potenzialità, gli strumenti, le conoscenze, le doti, i doni, il coraggio, quello che vi serve per intraprendere il vostro nuovo cammino, il vostro nuovo percorso, ok? Qui è un po' come se vi dicessero che avete bisogno di lavorare sulla vostra determinazione, sul lavoro di gruppo, perché comunque avendo un 10 di coppia al contrario è come se non ci fosse una reale unione. Però se siete più di... se state collaborando o proponete comunque questa cosa nuova, questo progetto ad altri, bisogna comunque creare un'unione di gruppo, ok? E con la carta della morte c'è anche qualcosina da lasciare indietro. Qui è come un... Ok, vedo quali sono le altre opportunità, o meglio, voglio andare per questa strada. Ci sono delle distrazioni e qui vi dicono per non farvi distrarre iniziate a vedere le cose da un altro punto di vista, iniziate a prendere voi in mano le redini della situazione. L'imperatore è colui che è arrivato dove è arrivato, si è creato un impero perché ha seguito le proprie regole, si è dato delle regole e le ha seguite costantemente, religiosamente proprio. E qui è quello che dovete fare voi, scrivere il nuovo futuro. Andiamo a vedere l'imperatrice, perché l'imperatrice è comunque una carta di prosperità, una carta di abbondanza, è una carta di crescita. 8 di bastoni e 5 di spade. Voglio ancora una carta per questo 5 di spade. Mm, mm. Sì, ragazzi, guardate, vedo che arriva l'espansione, come vi dicevo prima, la prosperità, arrivano soldi, arrivano premi, arriva quella stabilità che state cercando e di cui ci parla l'imperatore, si va verso l'espansione, tutto sta a puntare l'obiettivo come si deve, ok? Quindi perché le potenzialità vi ho detto ci sono, ma non vi fate distrarre, cercate comunque di vedere tutte le possibilità che avete intorno a questa situazione e vedrete che raggiungerete comunque questa imperatrice, questa, questo potere personale. Anche qui avete un re di denari e si parla di potere materiale. C'è una carta inerente al lavoro, una carta inerente ai sogni, quindi qualcuno potrebbe anche trasformare il proprio hobby in un lavoro, vi dirò. Anche se c'è questo 5 di spade, fate attenzione alle influenze esterne. C'è qualcuno qui che vi sta distraendo, che vi sta anche tappando le ali, insomma. È come se... non dico che lo faccia consciamente, ma magari lo fa per proteggervi, però non date retta agli altri. Voi siete l'alchimista, avete la possibilità di trasformare questo momento di dolore e di ricerca interiore in qualche cosa di fortunato, di positivo con questa ruota della fortuna, ok? Va bene, andiamo a vedere, ok, Osho, ok, il compromesso e la coscienza, questa è la carta del carro, Ragazzi, qui vi dicono che dovete cercare degli accordi per andare verso l'espansione, per muovervi, per togliere... questa carta qua in realtà parla di togliere il velo, un velo dell'illusione, no? Per riuscire ad andare avanti con il proprio sé più autentico. E qui invece parla di compromessi, quindi probabilmente siete un po' portati a scendere a compromessi, però sono compromessi che dovete fare con gli altri per riuscire ad esprimere appieno voi stessi con la carta di questo mago e con l'imperatrice, ok? Va bene, andiamo a vedere ancora un oracolo dei guerrieri di luce, grazie. Allora, questa carta vi dice di avere fiducia nella vostra abilità di creare la visione nella vostra anima, il mago. Il mago è l'alchimista, è colui che sa trasformare l'energia pesante, l'energia negativa in energia positiva, la sa trasformare in un'occasione. Quello che è il momento di rinascita dopo la torre, mi verrebbe da dire.
Voi non vi dovete far distrarre, create voi la vostra idea, la vostra visione appunto della realtà che volete e andate per quell'obiettivo. Cari amici del Cancro, questo è quello che avevo per voi, spero che comunque la lettura vi sia stata utile per capire come navigare le energie del prossimo futuro. Fatemelo sapere con un like, con un commento, con la vostra iscrizione. Se avete piacere potete anche condividere il video o abbonarvi al canale. Nella sezione degli abbonamenti tratto temi di metafisica, di esoterismo, sono diciamo argomenti che vi spiegano che cos'è e come lavorare con l'energia. Mentre per quello che riguarda le sessioni individuali, in questo periodo sto proponendo un percorso, è un percorso basato sul lavorare le credenze limitanti in modo da sbloccare certi lati della vostra vita. Però è una parte di tutto quello che invece vado a trattare nella sezione degli abbonamenti. Se avete piacere potete andare a vedere nella playlist quali sono i temi trattati in base ai titoli dei video. Detto questo, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro un inizio 2024 splendido, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!